perché ecco qui c'è un altro gioco c'è un altro gioco no ho capito Dammit però adesso posso giocare quasi a pari prima era impossibile a me piace però anche così non è male dai no a me piace mi piace pure così come me perché sono più o meno stesso livello agli acce tutti quelli 3 harder lì che costruivano un cacciatello in 2 secondi cazzo addio eh hai capito beh che quelli che sono fenomeni a costruire e che cavolo fai ma qua non cediamo mai qua ma tu hai puttato vedi eh no ma il puttvo non cediamo mai puttvo no ormai no come ormai no no ma io non vado sopra sto giro mi sa eh beh grazie ma dove andiamo? non vado giro sto giro anche perché sono sopra loro già eh e andiamo giù questa è la mia arma preferita piglio Gesù del massimo c'è eh di già ma che cacchio non vado che cosa succede? no lì è proprio qua eh ma stanno scappando ah lo so spalare i botti lì hai dici qua tu scema manito stanno spalando a te spalando a Dio perchè eeeh che bellaaaata chi ha dovuto sparare i botti io non sto sparando a nessuno sono loro che sparano a me sono inferma sono loro che sparano a me ecco c'è qualcuno qua oh sono sceso dalla mongolfiere mi sta ho sentito un c4 ma non so che era buttato eh un c5 ma non so che era buttato eh mi hanno detto che stiamo arrivando cazzo eeeh ma vaffanculo coglione va cagare vabbè ma mi ha ucciso per un pelo sono figlio di puttana eh quanto è morto eh eeeh non so che minaccio io ma faccio a salire? dove? eeeh oppa la la tu dove stai facendo Dio spari a qui giù guarda che manca l'ultimo comunque l'ho uccisi 2 eh non è giù di quei coglioni qua si discende eh qua ce n'è uno non mi ha ucciso a me non l'hai ucciso ancora eh infatti l'avevo appena ucciso lì eh ehmai sono qua eh sono venuti due da me qua eh a te due sono venuti da me vabbè prendi le schede intanto dai fai qualcosa cazzo ehmai vado a ucciderlo questo però eccolo che arriva non so che lo stai facendo quando devi venire qua vabbia le schede non è che eccolo qua addio coglione vai fai qualcosa cazzo deve essere morto no po' forte la vera il cappolato apporto il tuo credito la città di me per tutto solo bene cd1 ma se però arrivato prima che non ci ma non c'è genevole sempre scuola ma tu dove cazzo 8 8 ma poi ci stanno qua ho sentito una zip line però dico ce la faccio di anima veloce prima che saltino le corone rimane addosso rimane addosso il colore è ormai addio vedo quello tu addio vedo quello tu addio vabbè vai vai ma cosa no ok no no aspetta tranquillo vai no no ma ormai è una scomparsa ormai ah però quel tipo da che è più l'acciso però dovrebbe esserci però no ah infatti vabbè c'è tanto che l'ho uccisi più che altro perchè non è tutto che l'accido oddio calma calma vabbè o ne che sembra no c'è più la mia corona no forse c'è quello di dio ma non so no non c'è sto prendendo l'oro ma posso dare la mia volenda no no tranquillo ne rifacciamo altre e non volendo uccidi di quelli che matano no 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 uccidano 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 nessuno ma tu lo sapevi vedere se correvi mentre la porta la spazio no si no si ma mi sparano a me eh beh chi che mi ha sparato uccidano corri lai mattina ma dopo che una mira pazzesco puoi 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 oh qua ho ucciso 3 bot c'è uno qua ma ce ne sono ancora? ma quanta gente c'è? ma dove fanno? guarda quel bot si sta prendendo tutta la roba di quel che ho ucciso io astardo dove cazzo stanno? eh mai sono morti ah ecco ancora uccidiamo c'è la capo viola qua eh dove cavolo è? no e che sto spalando qui che sto spalando qui io sto spalando a 1 buon coso che ho fatto per 5 a 4 ma di porca puttana però mi ha spacco su tutto comunque ho vattuto uno ancora non era morto vuol dire che c'è gente qua vabbè vabbè c'è un carrammato non vedi che c'è un carrammato non vedi che c'è un carrammato questo è un bucchia eh fatti questo fatti gli scudi qua lì scendi dove era strisciato il maledetto c'è la safe che sta arrivando raga scappiamo oh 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 noh carre ecco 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 c'è uno dietro l'ho vista ecco c'è uno dietro l'ho vista è un bot non è detto corri scemonita come se non è più il primo progetti per cui liatini no attraverso attraverso a pollo attraverso attraverso vedete vuole il muore la storia a attraverso a simbolismo ma non è un botto quello eh no non è un botto quello eh no non è un botto lì attenta lo so però è uscito dalla safe quello ah l'ha battuta quello lì che ti sparava eh l'altro è qua dentro il cespuglio mi sa mi starà curando cerdo oh ma vuoi morire pezzo di merda ma moriva mai eh non batti eh lo uccidi tutte due però manca uno ancora qua qua è dentro dentro la safe ah ok deve mancare una ancora una ne manca vedi eh ah lo so ma sto cercando di vedere qua se riesco a prendere qualcosa via via tutto via via questo fu un passaggio veloce ma no ma siamo lontanissimi dobbiamo andare eh ma che sa che l'altro ma che sa che l'altro via qua c'è uno scudo eh chi la vuole lo piglia ma c'è morte con me io sei morto sei morto sei morto vantanissimi ma sì ma ce la facciamo via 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 ma che cazzo ma c'ho già caldo a cabrighi che c'ho v4 eh ti lo dico credo mi si spalla e metterlo a cabrighi ma corri che non c'è più tempo ma quale non ci sto manchi libero ci lo vai dritto cazzo no i dito tu dio cazzo che ti dico che hai armato eh si però riusci a morire dalla safe o dal caramato? dove che sto andando caramato? ma sta allontanando posso non lo sento più ua uuuu shi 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 no li vai corri no li vai corri ma non ti ho sparato bene eh vedi sei scemo ua uuuu come stai sparando a te ma che cazzo non è vero eh beh ma corri scemonini ma c'è il motoscafo io figlio qua eh ma dov'è dia? vai dia stai arrivando io ma oh no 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 c'è uno qua eh davanti a me eh bravo adesso devo sentire quel cazzo di cose ma chi è? ma c'è uno anche qua eh che cazzo è? che cazzo è? che cazzo è? che cazzo è? mantle vai che cazzo è, che cazzo è? che cazzo è? Ehi, bravo un coglione. No, ma lo stavo spaventando alla, ma il bot. Ma ti rendi conto? Da andiamo? Ma c'è oro, eh. Munizioni ci sono anche, oh. Dammi da me, c'è bonito. Quelle combo mi servono, però. La spiccia. No, anche loro si è fregato. Ecco lì, no, stanno qua a destra, eh. No, queste non sono botti. Quelle da boschetto sono queste. Corri via che non c'è tempo. Non mi hanno visto, eh. Ecco le che non c'è tempo. Devo sparagli, non volevo sparagli. Sono animato qua, e leatro. Ma si sta levando la macchina. Uh, che cazzo. Da dove è qua? Non c'è chi nato. Ma ci devi sparagli a quello. No. Eh no. Due. 30. No, non lo prendo, eh. Bastardo. Tu non ha niente con lui là, però. No dai, oh. Come fanno a spararmi così? Dove che è? Guarda, porco. Guarda, guarda. Guarda, guarda la torre! Guarda, guarda la torre! Ma c'è chi nato, dio c'è? Dio c'è! Oh, venne più qua! No, ce la sei però. Vero, mica! Guarda lì! Ancora non c'è. Corri! Perché è qui? No, ma ce la fermo mai! Ma ce la fermo mai! Ma è destra, porca traia! no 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 è quasi morto è infatti mi sparano pure da qua no non ci credo porca troia e ora? ma ce l'hanno sparato ma ce l'hanno di qua non c'è che non spaccano la roccia perché stanno sparando quel non è così ma l'ho ucciso non ho capito se è morto? si è morto ma che è sopra occhio che c'è di sopra e ora? e ora? e ora vai sulla sinistra o vai sulla destra va sulla casa ma che cazzo è successo? ma che cazzo è successo? ma c'è uno qua vieni che operare ah si è lì è lì stanno arrivando ma la cazzo dietro guarda facciamo questa che cazzo fa qui? sparo il fuoco così a caso si vabbè dai ma che si trovi te? pazzesco lui si sparava il fuoco guarda che si stiamo sparando gli altri cazzo mi hanno bruciato tutto scusa a te c'è qualcosa di d'oro il mito di trice d'oro no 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 scudi scemonetta e ora? bravo ahahah che cagliano quello il mito di trice d'oro pigliati maledetto cambiati eh ma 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 basta basta che giocatela dai crea un po ma quanti sono? uno contro uno vedi eh aaaah e perso dai facci vincere scemonetti che c'è di oro qua ti sape l'oro però vieni l'altro dov'è? eccolo lì ah no ma che cazzo ma che cazzo scemonito ma che cazzo scemonito ma che cazzo scemonito ma che cazzo scemonito cazzo scemi ma che cazzo scemi ah nichts ma cazzo scemo While We'll do inspeggere un reso ma no eh cazzo scemo no macerà cazzo scemo ecco cazzo scemo